Ehi, occhio un po' la porta, occhio che ti prende lì, c'è uno dietro! M***a che c***o! Dimi che hai registrato, dimmi che hai registrato! Certo che lo registro, m***a che c***o! E riflessi? No, dove? C'è qua che sta provando, c***o! No, c'è l'ultima, chi è questo? Io, io, lo sono io! Vedo io, lo convergo da questa parte! V- Gua, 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 gua! Ma... di ocazione! Sì, che c***o! Lega- Aaaaaaaaaaah Mt! C***o! C***o! Silenzio, silenzio Azzzzzzzzzzzz! Sì! Via via via, togliti ciccio, togliti Fatti passare, uno lo fanno! Via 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 che sto scendo l'altro! Punta, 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 cincione arrivo dentro dentro mi fanno scendere quello quando l'ho ucciso mi hanno aiutato noi, noi, noi fammi ricaricare che è per voi là arrivo anche io no, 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 stai lì stai lì, stai lì io lo so, sono io allora tranquillo, tu tu col basco tra le scariche ti stai a spiegare mi ha preso? no, no, no no, no no, no che prezzo ciccio ma questo ha sparato 8, 1, 7, non so mai che sono ragazzi apra si, oh, punta, punta, punta l'ho ucciso 2 persone allora questo adesso prova a fare il bug che ho fatto ieri vediamo se mi esce l'hai preso l'ho ucciso l'ho preso di sicuro ha sanguinato punta ti sparo, ti sparo ti sparo, ti sparo lo so io non c'è il cadavere qua e allora l'ho preso, ho visto il sangue un'occhiata stanza in fondo qua, vieni qui aspetta però non so apro, pronto? aspetta sta sanguinando, sta sanguinando aspetta ma l'ho prendo lo so guarda apro debbast sa sanguinando sta sanguinando l'ho scappata l'ho scappata un lukapanon lukapanon l'ho scappata a porta a portare il rascio la cima l'ho scappata le riasci Non ti farò togliere le gambe però. Che cazzo sono ragazzi, li ho fatti tutti e due, quelle gambe a ronde. Questo lo registro, ho fatto quelle azioni da albini. C'è uno sopra? Pronto? Aspetta, vai avvi. Ok, a destra, è la mia destra. Occhio compagno! Be careful bro! Chi è che spara con la racca? Ho visto uno in casa rosso del totale. Dove è? Dove è dietro la rosso del totale. Mi sono mostrato anche io. Andate a mostrare la roba. Punta a me! Aspetta, aspetta! C'è un altro dietro. Vai, punta, punta, puntalo, puntalo. Punta, tu spunta soltanto. Mi ammazza. Vado io, vai levati, vai tu a destra. Vai, vai! Tiro che apri le scale per tu guarda. Oh, una svinagliata e li chiudo, eh? Pronto? Ah sì no, provo a fare una cosa. Non mi dico da che stanno, mi colpisco io. Apro! No, aspetta! Apro! Aspetta! Vai! Aspetta! Sei che l'ho ucciso? No, non l'ho ucciso, l'ho ferito. È morto, è morto! Uno è morto! Oh, quello lì è strigliato o ancora lì tro? Vieni, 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 vieni! Aspetta! Aspetta! Aspetta, no, me lo faccio! Aspetta! Non l'ho ucciso! C'è un altro! Apri! Incomi suos! Finisce, non puoi fermare te io! Sei morto! Casella, casella ospitale, mezza! Carmi, incautate! È vivo, io fermo! Vado! Dio mio! È vivo l'altro! No, è vivo l'altro! Scusi due! È vivo l'altro! Aspetta, apri di nuovo! Aspetta! Aspetta! Meno male che mi sono accorto! C'è un altro! C'è un altro! C'è un altro, no? Dove? Fatto! Ti ha fatto? Eh sì, pensavo fosse solo quello! Ma dove stai lasciando? No, dove ti ha fatto? Aspetta, sta puntando! Aspetta, sta puntando! Non capisco dove hai puntato! Non lo merito, mi giuro! Sta puntando a te! Fermati, fermati! Aspetta, te te te! No, guarda! Si, per stare dietro, giuro! Eh... A chi guarda? Eh... A te! No, no, tranquillo, tranquillo! Ma che era tutto aperto! Non lo capisco, la chiede, ma... Sembra una capa! Un level 4 mi si è giro! Aspetta! Giuro vai a farlo! Eh, Giuro! L'ho preso! No, ho ripreso! No, no, ci... L'hai uscito! L'hai uscito! Troppa volta! Out! Wait! Eh... Giuro! Morti, tre morti! Ok, gli gli rubi! Ho detto che ne ho fatti due! Eh, dai già... No, ne hai fatto uno, l'altro non mi ha spavito! No, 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 questo qua dietro ci sono! Sì, sì, questo sì! C'è un... Casa Rosso all'ospedale! Sì, sì! Alla qua, qua, qua! A K, C! Stai nell'angolo, C! Stai nell'angolo, C! L'ho vittato, lo vittato! Sta sanguinando! In seguito, C! Finiscio, finiscio! Finiscio, C! Big action! Big action, bro! Big action! Finiscio! Big con Half... Sono mi innanzitivo? Lo vittato! In seguito! Semplicito!